Annabelle non piangere ti do il biberon Che brava che sei, prendi già i giocattoli con le tue manine guarda Annabelle brava adesso toccalo con la tua mano Adesso ti giro a pancia sotto Brava e al contrario Mi sembra ora per te di cominciare a usare il tappetino educativo Guarda Annabelle che cosa ho portato Apriamolo Palline colorate Che immagini vario pinte Brrrrrr Brrrr Brrrrrr Brrrrrr Brrrrrrrr Che immagini vario pinte Mettiamo insieme il tappetino Qui appendiamo i giocattoli Fissiamo Annabelle, tieni le palline e io appendo i giocattoli Fissi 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 Fissi